Le più belle poesie si scrivono sopra le pietre, coi ginocchi piegati, e le menti aguzzate dal mistero. Le più belle poesie si scrivono davanti a un altare vuoto, accerchiati da agenti della divina follia. Così, pazzo criminale qual sei, tu detti versi all'umanità, i versi della riscossa e delle bibliche profezie. E sei fratello a Giona, ma nella terra promessa, dove germinano i pomidoro e l'albero della conoscenza, Dio non è mai disceso né ti ha mai maledetto, ma tu sì, maledici ora per ora il tuo canto, perché sei sceso nel limbo dove aspiri l'assenzio di una sopravvivenza negata. Quietati, erba dolce che sali dalla terra, non suonare la tenera armonia delle cose viventi, mordi la tua misura, perché il mio cuore è triste, non può dare armonia. Quietati, erba verde, non salire sui fossi col tuo canto di luce. Oh, rimani sottoterra nuda dentro il tuo seme, come io faccio, e non do erba di parola. Forse bisogna essere morsi da un'ape velenosa per mandare messaggi e pregare le pietre che ti mandino luce. Per questo io sono scesa nei giardini del manicomio. Per questo di notte saltavo i recinti vietati e rubavo tutte le rose. E poi, prima di morire al mio giorno o notte, o lunga notte di solitudine assente, ho devastato i giardini dove io sola vivevo, perché l'indomani sarei morta ancora di orrore. Ma la sera, oh, la sera nei giardini del manicomio, a volte io facevo l'amore con uno disperato come me in una grotta di orrore. Quando sono entrata, tre occhi mi hanno raccolto dentro le loro sfere. Tre occhi duri, impazziti, di malate dementi. Allora io ho perso i sensi. Ho capito che quel lago azzurro era uno stagno melmoso, detriti, rifiuti, in cui sarei affogata.